Benvenuti, insonni della curiosità e cercatori di verità nascoste. Questa è Turkey News Magazine, il faro che illumina gli angoli più ombrosi dello showbiz, dove ogni gesto sussurra un retroscena e ogni silenzio rimbomba come un indizio. Gli aeroporti, quei non luoghi in cui gli addii si mescolano alle rinascite, diventano a volte improvvisi palcoscenici di rivelazioni capaci di far tremare le certezze di chi osserva da fuori. E stanotte, sotto le luci intermittenti dell'alba di Istanbul, l'arrivo di una star ha trasformato la stanchezza in confessione, e la confessione in terremoto mediatico. Puntiamo il radar su un momento che ha già lasciato il segno, le parole di Azal Suba, un'attrice che sembra aver scelto la trasparenza come migliore forma di difesa. Ma prima di tuffarci in questa cronaca di sincerità e strategia, rafforziamo la nostra community. Iscrivetevi. Attivate le notifiche per non perdervi nessuna esclusiva e, se apprezzate un intrattenimento fatto con eleganza e approfondimento, valutate di premere il tasto abbonati per sostenere direttamente il nostro lavoro. Adesso, allacciate le cinture, stiamo per atterrare nel cuore pulsante della notizia. Nelle ore incerte in cui l'aurora sfiora l'oscurità, l'aeroporto internazionale di Istanbul è diventato teatro di un sussurro diventato grido. Azal Suba, di ritorno da un tour lampo ricco di impegni di primo piano in Arabia Saudita, è apparsa con addosso il peso gentile della fatica e una risolutezza nuova, quasi palpabile, quella di riscrivere le regole del suo dialogo con la stampa. I flash hanno carpito la sua eleganza naturale nonostante il lungo volo, catturando il contrasto tra gli occhi lucidi di stanchezza e un sorriso quieto, come se al centro dell'uragano lei avesse trovato una sua intima calma. Ma oltre al portamento da diva discreta, i cronisti hanno fiutato una mancanza rumorosa. All'uscita arrivi non c'era Erkan Merik. Dopo giorni di cerimonie sfolgoranti, inviti esclusivi e contatti internazionali a Riyadh, la solitudine di Azal in quel corridoio di neon non è passata inosservata ai segugi delle redazioni, sempre pronti a scorgere la minima crepa nel castello delle coppie celebri. Eppure, la tempesta mediatica non è scaturita da ciò che si vedeva, ma da ciò che è stato detto. Pochi minuti, poche frasi, e il brusio della sala arrivi è esploso in un coro di domande. Di fronte ai microfoni, la Suba ha scelto la via che pochi imboccano, quella della sincerità spiazzante. Ha raccontato con entusiasmo il viaggio a Riyadh, definendolo molto speciale sotto il profilo umano e professionale, ringraziando per l'accoglienza calorosa e svelando quanto l'abbiano arricchita gli eventi a cui ha partecipato. Fin qui, la liturgia consueta di chi torna da una vetrina internazionale. Ma il colpo di scena è arrivato quando i quesiti, inevitabilmente, si sono spostati sulla sfera privata, quel territorio che lei ed Erkan hanno per lungo tempo custodito dietro mura silenziose. Con un candore che ha colto tutti di sorpresa, Azal non ha cercato scappatoie né schermaglie diplomatiche. Ha confessato, con disarmante naturalezza, che la notte precedente al rientro l'aveva trascorsa in hotel, godendosi fino all'ultimo minuto la compagnia del suo fidanzato, Erkan Merik. Parole leggere nel tono ma pesantissime per gli effetti. In un attimo il ritmo delle otturazioni è impazzito, nel tentativo di catturare ogni microespressione, ogni guizzo negli occhi che potesse amplificare la portata di quella ammissione. E come benzina sull'incendio, le prime clip hanno invaso i social. La frase è stata rilanciata, isolata, rimontata, trasformata nella miccia di una nuova, inesauribile curiosità su una coppia che finora aveva preferito il basso profilo a qualsiasi riflettore indiscreto. Nel settore, tutti sanno che Azal ed Erkan hanno sempre provato a gestire il rapporto con misura e controllo, ritagliando un perimetro intimo al riparo dalle urla del web. Proprio per questo, quelle parole hanno sollevato una domanda semplice e gigantesca. Stiamo assistendo a una nuova fase della loro relazione pubblica? Lo sguardo sereno di lei, il tono morbido e fermo con cui si è addentrata in un tema tanto personale, hanno suggerito agli osservatori che il legame sia entrato in una stagione di sicurezza tale da trasformare la paura del pettegolezzo in fiducia nella propria verità. Da tempo, raccontano i bene informati, Azal ripete agli amici che vorrebbe che il rapporto con Erkan fosse discusso per ciò che è davvero, non per come viene distorto dalla fantasia altrui. Nelle redazioni corre un'ipotesi affascinante, che la dichiarazione in aeroporto non sia stato un inciampo da stanchezza, ma una uscita controllata,
una mossa calcolata dopo mesi di stretto riserbo per riprendere il timone del racconto. E mentre lei cambiava marcia, lui taceva. Erkan, riservato per natura, poco incline a dare in pasto ai riflettori sentimenti che preferisce vivere lontano dal clamore, non ha ancora commentato. Un silenzio coerente col suo stile, ma che rende ancora più curiosa la decisione di Azal di varcare la soglia della privacy con passo leggero e deciso. Com'è stato percepito tutto questo dalla cerchia che li conosce? Le persone vicine assicurano che, malgrado gli orari impossibili e le destinazioni lontane che spesso li separano, i due si impegnano a ritagliarsi oasi private, piccoli rifugi di normalità che tengono viva la rotta del loro sentimento. E la notte in hotel, incastonata tra un volo e l'altro, è stata una di quelle parentesi sacre, rubate al calendario. Il web, come sempre, ha fatto il resto. La rivelazione ha spaccato la fanbase in due correnti ugualmente appassionate. Da una parte chi applaude il coraggio di Azal, leggendo in quella franchezza una modernità che non teme la trasparenza, dall'altra chi storce il naso, convinto che certi dettagli dovrebbero restare un patrimonio privato, al riparo dalle distorsioni del giudizio collettivo. Eppure, tra i tabloid, sta maturando un sentire condiviso. La Suba non ha più intenzione di lasciare che siano gli altri a scrivere la sua storia. Con questa presa di posizione si sta cucendo addosso un'immagine nuova. Quella di una donna sicura, senza nulla da nascondere e con molto da difendere, a cominciare dall'autenticità del proprio legame. Ma la serata all'aeroporto aveva in serbo un secondo atto. Dopo la pausa drammatica in cui un cronista ha domandato dove fosse in quel momento Erkan, è arrivata la frase che ha spinto l'onda ancora più in alto: Erkan è tornato a Milano. Semplice, diretta, tagliente. Messa accanto alla missione della notte insieme in hotel, ha suonato come la prova che il rapporto, per quanto messo alla prova dalle distanze, è solido e funziona. Nel giro di pochi minuti, la formula si è imposta ovunque. Erkan è tornato a Milano, è rimbalzato tra tweet e clip, trasformandosi in un ritornello che ognuno interpretava a modo suo. C'è chi ha letto in quel ritorno un indizio di progetti internazionali legati alla moda o a nuove collaborazioni d'alto profilo, vista l'aria frizzante di Fashion Week e i movimenti dei grandi brand. C'è chi ha visto soltanto normalità, la vita di due professionisti che viaggiano e inseguono traguardi, certi l'uno dell'altra. La reazione di Azal, calma come un lago al mattino, ha colpito i commentatori. Nel suo sguardo sembrava esserci un sottotesto semplice e importante. Ognuno sta facendo il proprio lavoro, ed è giusto così. Un manifesto involontario, nessun allarme, nessuna mancanza di fiducia, solo la consapevolezza adulta di una coppia che ha imparato a non farsi dettare i tempi dal rumore esterno. In molti sostengono che, dopo anni di preferenza per la discrezione, i due abbiano trovato una routine che li rende impermeabili ai cori di contorno. Il rientro a Milano di Erkan, letto da alcuni come mossa strategica, da altri come normale prosecuzione degli impegni, ha spalancato la porta alle teorie. Alcune fantasiose, altre plausibili, tutte alimentate dall'ossessione contemporanea per i dettagli. Eppure, tra tutte le letture possibili, se ne impone una. Azal non vuole più che il non detto diventi leggenda, preferisce dettare lei i titoli, scegliere quando e come mostrare un frammento della sua vita. Intanto, il contraccolpo sui social è diventato un'onda lunga. In poche ore, la clip dell'arrivo ha macinato numeri da capogiro. L'espressione "Erkan è tornato a Milano" è stata condivisa migliaia di volte, come un segnale da decifrare. C'era chi scriveva che la distanza, quando c'è sostegno reciproco, diventa un ponte. C'era chi implorava un'uscita pubblica insieme, magari proprio a Milano, per mettere a tacere qualsiasi dubbio. C'era, infine, chi si interrogava sulla sottile frontiera tra sincerità e sovraesposizione, quanta verità serve per placare la curiosità, e quanta finisce per alimentarla. La stampa scandalistica ha battezzato questa nuova postura di Azal con una formula incisiva: non si nasconde più. Non è la trasgressione a fare notizia, ma il metodo. Meno allusioni, più affermazioni controllate. Meno lasciare agli altri il pallino, più guida consapevole. Un modo di stare nella cronaca rosa che non rinnega la privacy, ma sceglie di organizzarla,
Aprire una finestra quando serve, richiuderla quando è il momento. E la notte all'aeroporto, stretta tra l'eco di Riyadh e il ronzio delle valigie, resta l'istantanea di una verità detta senza alzare la voce. C'è chi assicura che, se avessero voluto far parlare solo il lavoro, avrebbero continuato nel silenzio. Invece Azal ha deciso di dare un segnale. Ha pronunciato parole normali in un contesto anormale, un terminale, una folla di curiosi, le lenti puntate. E in quella normalità c'era la rottura. Sono stata in hotel con il mio fidanzato. Un'ovvietà per molti, una rivelazione per chi da mesi inseguiva smentite e mezze frasi. Erkan, nel frattempo, continua a essere Erkan, concentrato, concreto, allergico al clamore inutile. Si muove tra set, incontri, progetti, e il suo silenzio non è un ritiro, ma una scelta di stile. Così, tra un volo e l'altro, la storia di questa coppia si riscrive in modo sottile. Non un urlo, ma un timbro netto. Non un talk show, ma un istante di verità in uno scalo internazionale. E non è un caso che tutto sia avvenuto a Istanbul, città ponte dove i confini sono sempre stati cose elastiche, tra notte e mattino, tra privato e pubblico, tra quello che si mostra e quello che si protegge. Riyadh, con i suoi tappeti rossi e le luci, ha dato l'ambientazione brillante. Milano, con il suo battito veloce, ha allungato lo spartito della settimana. Istanbul, infine, ha messo la firma. Ora la domanda torna a noi, la parte più importante di Turkey News Magazine. Questa strategia dell'onestà gioverà davvero a lungo termine? Oppure aprire la porta all'intimità, anche solo per un istante, è un rischio che lo star system fa pagare sempre caro? Voi come gestireste un amore schiacciato tra la distanza e la pressione del pubblico, tra il dovere di apparire e il diritto di scomparire quando serve? Scriveteci cosa pensate, perché le vostre voci fanno la differenza. E se vi è piaciuto questo viaggio notturno tra sussurri e conferme, non dimenticate di mettere un like, di condividerlo con chi ama l'intrattenimento fatto di sfumature e di sostenerci, se potete, con il tasto abbonati o con un super grazie. Restate sintonizzati, restate curiosi e, soprattutto, restate con Turkey News Magazine, dove un dettaglio non è mai solo un dettaglio, ma l'inizio di una storia da raccontare ancora una volta, e poi ancora, finché la verità non trova il suo modo di farsi ascoltare. E mentre le luci dell'aeroporto si abbassano e i monitor scorrono orari e destinazioni, rimane l'immagine di Azal che attraversa la porta scorrevole, portandosi dietro una valigia e davanti un orizzonte nuovo. Nessun gesto plateale, nessun colpo di teatro, solo il coraggio di mettere un punto fermo. Il resto, inevitabilmente, lo scriveranno i giorni a venire. Perché se è vero che Erkan è tornato a Milano, è altrettanto vero che il filo che lega due persone non ha bisogno di biglietti aerei per esistere. Gli basta un patto silenzioso, un appuntamento rubato al calendario, un sorriso che dice «ci siamo». E in un mondo affamato di spiegazioni, a volte è proprio questa semplicità la cosa più sorprendente di tutte. Così finisce la nostra notte tra i terminal, ma non la storia. Ogni sguardo, ogni like, ogni commento aggiunge un tassello. E se domani uno scatto li ritrarrà di nuovo insieme, Milano, Istanbul, o chissà dove, sapremo riconoscere non il colpo di scena, ma la coerenza di un racconto iniziato con una frase sussurrata e diventato, nel giro di un'alba, un capitolo indelebile. A presto, con nuove scintille di verità e con quella promessa che vi facciamo da sempre, ascoltare, osservare, restituire. Qui, su Turkey News Magazine.